Se se non vuoi è qua, ha un famone. Te trito, te trito tutta, ha un fame. Ha un fame nato. What are you, crazy? You fucking son of a bitch. Guarda a chi do, mi figlia. Guarda, a chi la do, guarda. Ma non vedi questo, sta benza a ste zoccoli. E pure l'orge fa a sto cornuto. Sei un infame, sei un uomo che non va di niente. A cornuto, a chi la do, la mia figlia? Stai sempre in mezzo a le zoccoli. La citta no, eh? La citta no. Ma prima di una citta, eh? Tiè, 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 pura cola negra, mai, pura cola negra!